Siamo qui per cazzeggiare, farvi in play e farvi divertire, siamo Joe e Cere, divertitevi e mettete mi piace Troppo profonda l'anfra, e quindi moriremo solo, e quindi c'è un pro memoria magari, non l'ha visto, si l'ho visto Ok grazie, e che sarà l'ingranaggio, guarda guarda cos'è, olio, a noi abbiamo questo, oh mega coso, allora noi dobbiamo, l'ha preso Lubrificare, no lubrificare, lubrificare l'ingranaggio, poi tirar la leva, poi la leva lì, prosciuga l'acqua Ma sui collegamenti No l'ingranaggio, mi sozzisca Oh che figata Beh cosa è successo? Si sarà prosciugata l'acqua Io direi che prendiamo ancora la lubrificata, no vabbè No Mi è svegliato parte Ma è successo qualcosa Eh magari devi tirarla in su l'attocchi la scala anche io direi ad esso qualcosa di fai una scuola tuttavia da me fai da sui un sasso un sasso via E' tirare sassi No, puoi andare su e giù la cosa Vai su Eccolo Guarda, guarda No, devi ritirarla giù, babbione Perché non è? Perché così si spacca il tubo Ma non c'è niente quello Ah, guarda lì è della scala Ma no, guarda, era una scala, non l'hai visto No, io pensavo che la leva fosse per prosciugarlo Ah, sì, è vero, guarda la scala che adesso è su rispetto a prima Ma senti, ma che cacchio Giù, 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 tira la giù La scala deve scendere Oh, di nuovo, di nuovo Alla terza è una volta buona Ole Oh, grande Allora no, ho sbagliato Non presciuga, è troppo facile la vita Sì, sale questa tuttora No, la machine No, la machine Sì, la machine Sala, torno No, che vuol dire machine No, sale la macchina No, ecco, sale la macchina Guarda che bello Cos'è? Proprio inquietante Ma è zitto Sì, problema No Conflitti interni Che ammazzo con quel cacciavite a biro Che sale è questo? Machine No, sale Controllerà l'acqua, scusa Lo senti? Lo senti? Due volte Sì, tipo mamma Cos'è? Ingranaggi È bloccato Olio No Ecco Questi qua sono quelli che devi unire di solito Ma se? Sì, servono Sì Ma dove? Vabbè, lasciali qua Cioè, se no Allora qua che giornalmente Dio, a me non mi spira affatto Mettici sotto delle cose per non rimanere bloccato No? Sì, senti già l'umore Gira la... Ah, eccolo Gira la per su Gira la per su Ah, va bene Piuttosto che niente Tira la... Sì, un'altra Ce la fai in modo tale Prova a guardare se ci passa accovacciato Vabbè No, lo metti in un'altra per sicurezza Eh, così almeno non mostro non un passo Ma te sì Se passi accovacciato Così penso si Sposta Non spostarti No No No, l'altra no Bella Bellissimo Guarda se ci passa accovacciato Sì Bella Così è perfetto Così senti qua arriva lo zombone Eh, così al massimo buttiamo giù se... No, tanto a me non la sfondo quella Eh, ma no, qua mi spira Proprio lì No, fai No È uguale Cosa fa? Ci si abbassa Vieni questa Guarda ci saranno dei puzzle Deve risolvere Questa è più piccola Ok Qua non c'è un cappio Oh Proprio Proprio perché Guarda sopra Guarda su Guarda giù Eh, cos'è? In granaggio Ah, sai di cosa forse Ma è che devi salire e prenderli in granaggio Eh, buonanotte Scusate Sarà da fare un giro Penso Eh, cos'è? Cos'è? Un pezzo di roba Una novella di legno Ah, bella Wow Guarda sotto se c'è qualcosa No No Interessante Diga, buona Sarebbe stato un bel posto dove nasce Guarda in basso, scusa Guarda cosa puoi fare con tu Ah, no, niente Guarda cosa puoi fare con questo posone Cosa per te strano? Aspetta qua Delle leve si sono, scusa, infatti Qua, qua, qua Quattro addirittura C'è lì? Bravo, tanto Tant'è l'infecciario Oh, assieme a dare Eh, sei più forte No, è l'altra È la pompa per aspirare l'acqua Può essere Tira su gli altri Quelli che la facevano andare su Oh Bello Vai ancora Devi farlo andare giù al massimo Probabilmente Non si va più Ecco Bella E l'altro è in altra stanza? Devi farlo anche di là Sicuramente Non siamo aperti Sì Ah, hai già giù questo? Non posso invece aver tirato su Guarda Un altro di questo Scusa Perché l'altro si è avviato Cioè quando Ho sentito? Sì No Un mostro Va beh Non puoi? No Ah, sei La mano bella Eh, questa è già giù No, questa è già giù Probabilmente dove fa Serve Eh, questo qua serve Perché è illuminato Guarda È sparita Sì, è Nella stanza principale C'è quella davanti Aspetta di quanto Perché di là ci sono Vabbè Ma è impossibile Una stanza Eh, infatti Non è Cioè senza senso Vabbè No